Salve a tutti, eccoci a Soundtrack City, nuova puntata, e questa volta, come vedete, siamo addirittura in tre perché l'occasione è ghiotta. Perché questa puntata è dedicata a Pino Donaggio, è interamente dedicata anzi agli 80 anni di Pino Donaggio, e se non sbaglio qualcuno diceva i 60 anni di attività della carriera di Donaggio. Ne parleremo con tantissimi ospiti, adesso ce ne parlerà meglio Massimo Privitera, anche perché ci sono state una serie di tappe tra Roma e Milano proprio per celebrare questi 80 anni. Io voglio dire semplicemente che Pino Donaggio fa parte di quella schiera di compositori, un altro ad esempio è Nico Fidenco, che hanno cambiato pelle nell'arco degli anni. Cioè, se pensiamo, Pino Donaggio era un cantautore, è uscito fuori con delle canzoni, peraltro Io che non vivo è anche una di quelle, come posso dire, un evergreen, ma poi, siccome essendo violinista, avendo avuto studi classici, insomma è riuscito a rigenerarsi anche come compositore di colonne sonore. E come c'è riuscito? Non è che c'è riuscito con dei B-movie. Ad esempio, per Luigi, parlaci te di quello di tuo preferito, voglio dire. No, vabbè, Di io con Donaggio. lui ho un tandem vitale che mi fa impressione perché ritrovo in lui appunto questo suo passato, questo suo trascorso da violinista, da studente di violino e poi però lo ricollego a quel film meraviglioso di De Palma che è Blowout, in cui si parla di un tecnico del suono che durante una registrazione capta dei suoni, no? Questo thriller meraviglioso, quindi tutti lo conosciamo. Cioè, e quindi avendo anch'io questo passato, questo trascorso da studente di tecnica del suono, con lui c'ho un filo doppio. E stavo ripercorrendo la memoria se abbiamo fatto qualcosa insieme, ma per la puntata sicuramente vado a scartabellare la memoria che oramai fa cilecca e troverò sicuramente qualcosa, ma appunto un autore di quelli internazionali di primissimo livello, appunto con collaborazione, come hai detto tu, con la serie A del cinema internazionale, assolutamente, un grandissimo autore. Prego. Senti, allora Massimo, invece spiegaci un po' quello che andremo a vedere appunto adesso. Allora, abbiamo vissuto questi 80 anni di Pino Donaggio e questi 60 anni di carriera grazie a due eventi, uno milanese in cui ho presenziato e quello poi romano. Quello milanese è stato effettuato presso la Palazzina Liberty, questo diciamo, luogo culto della musica classica che ha ospitato per la prima volta il Music Week, il Milano Music Week, dove per festeggiare gli 80 anni di Pino Donaggio è stata dedicata una serata concertistica grazie alla performance al piano di Isabella Turso, che con lui ha realizzato questo omaggio a Donaggio, un album CD e vinile, con dei pezzi a lui dedicati, pezzi sia composizione originale di Isabella Turso, mescolati, un mashup con pezzi originali di Pino Donaggio per il cinema. Non ci resta che piangere, il Solizio con Brian De Palma e tanto altro. In più gli è stata fatta una sorpresa, gli è stato dedicato un video di omaggio veramente a Donaggio grazie a Franco Bixio, il quale poi ha presentato questo video diciamo per prima volta assoluta al pubblico, perché la festa era una festa privata, quella milanese, al Music Day, dove questo video realizzato da Renato Marengo, Franco Bixio e Francesco Ponzone è proprio un omaggio a quello che è Pino Donaggio cantautore. Io che non vivo è stata coverizzata internazionalmente migliaia e migliaia e migliaia di volte, in primis Elvis Presley, e poi tutte le colonne sonore per Brian De Palma, il sodalizio con Terence Hill, Don Matteo e tanti altri film, quindi tutto quello che è stata la carriera straordinaria di Pino Donaggio. E vedremo in questa puntata dei grandi contributi, tra cui questo qui di cui stiamo parlando, e poi pezzi del concerto di Isabella Turso e altre sorprese. Quindi grande omaggio a Pino Donaggio. Allora andiamoci a vedere quindi questa puntata interamente dedicata agli 80 anni di Pino Donaggio e ai 60 anni lunghi di carriera. Grazie, ciao a tutti. Ciao. Ciao. Adesso continuiamo sempre sotto questo marchio Cinema Scout Club, perché c'è un altro momento
cult che stiamo celebrando, vale a dire un autore di grandissimo successo che compie 60 anni di carriera, che abbiamo avuto l'onore di festeggiare insieme a Milano al Music Day per i suoi 80 anni invece di vita, e abbiamo inteso fare un omaggio a Donaggio proprio perché con noi Cinevox ha composto ben 16 colonne sonore tra film e fiction, ed è uno dei nostri autori più noto negli Stati Uniti, per esempio, forse più noto negli Stati Uniti che dal pubblico italiano, che certamente conosce benissimo Morricone perché è stato soprattutto negli ultimi anni oggetto di concerti dal vivo eccetera, e invece abbiamo molti autori che sono ugualmente famosi come Pino Donaggio, grazie alle loro colonne sonore, grazie alla loro collaborazione con registi come Brian De Palma per esempio, ed altri italiani, e quindi noi abbiamo inteso non solo abbracciarlo di persona. Facciamo un applauso a Pino Donaggio, un grande applauso. Abbiamo inteso non solo appunto abbracciarlo di persona a Milano, ma attraverso questo video che presentiamo in esclusiva qui al Music Day fargli il nostro veramente omaggio e augurio per la sua carriera di 60 anni, e che possa durare ancora tantissimo. Quindi invito i tecnici a mandare in onda questo nostro omaggio a Pino Donaggio. Buttati nel mare grande. La mamma glielo diceva sempre e lui nel corso degli anni ha sempre seguito quel consiglio. Andare avanti seguendo l'istinto, senza troppi calcoli, senza paura. Così, oggi che compie 80 anni, Pino Donaggio può guardarsi indietro e sorridere soddisfatto. Lui che ha scelto di passare da un promettente futuro da violinista a un'incerta carriera da cantante, che poi lo ha portato a diventare famoso in tutto il mondo. Lui che a quel punto ha ricominciato da capo, da grande, entrando nel mondo delle colonne sonore per conquistare fama e successo anche lì. L'inizio è fatto di anni di studio, il suo strumento è il violino. Giovanissimo viene selezionato per suonare con i Solisti Veneti, la prestigiosa orchestra da camera creata da Claudio Scimone nel 1959. Viene poi scelto da Abbado per i Solisti di Milano, ma intanto scrive canzoni. Non ancora ventenne finisce a cantare al Festival di Sanremo. Come sinfonia doveva cantarla niente meno che Mina, ma poi la cantante scelse Le Mille Bolle Blu. Però convinse Donaggio a salire sul palco e cantarla da solo. Il successo parte da lì, anno 1961, e prosegue anche perché il maestro di violino, una volta visto cosa stava facendo il suo allievo, lo ha espulso dalla classe. Non si sono parlati per 20 anni, poi è andata a finire che i Solisti Veneti hanno eseguito le sue musiche, e proprio quella canzone, come sinfonia, melodia, come scrissero i giornali dell'epoca, classicheggiante. Ma torniamo agli anni 60, quando Donaggio scrive un brano destinato a cambiargli la vita, Io che non vivo. E ancora Sanremo, il punto di snodo. In gara al festival c'è Dusty Springfield, che si innamora della canzone, al festival ne cantava un'altra, e finisce per proporne una versione in inglese, You Don't Have to Say You Love Me. Un successo enorme, la canzone, cantata da lei e da altri, diventa uno dei brani italiani più conosciuti all'estero, insieme a Nel blu di Pitto di Blu e Quando, 80 milioni di copie vendute. La terza vita di Pino Donaggio inizia per caso nella sua Venezia, su un vaporetto alle 6 del mattino. Il produttore Ugo Mariotti, che stava lavorando a un film sulla parapsicologia, mi vide, racconta Donaggio, e si convinse che quell'immagine gli fosse stata mandata dall'aldilà. Mariotti a quel punto invita Donaggio a scrivere la colonna sonora del film a cui stava lavorando. Si chiamava A Venezia, un dicembre rosso shocking. E di nuovo Pino si è buttato nel mare grande e di nuovo ha sorpreso, diventando nel giro di qualche anno un compositore di colonne sonore apprezzato e ricercato. Brian De Palma lo vuole per i suoi thriller. La sua firma arricchisce film come Blowout, Omicidio a luci rosse, Carrie, Vestito per uccidere. Grande successo anche per le musiche di film come Non ci resta che piangere e In TV della serie Don Matteo. Poi molte colonne sonore con la Cinevox, dal Caso Moro, film del 1986 con Gianmaria Volonté, a Hotel Colonial, dal Tinto Brass di Così fan tutte a Trauma, il secondo film girato da Dario Argento negli Stati Uniti, e sempre di Dario Argento Ti piace Hitchcock.
E poi le serie della nostra TV, Lo Zio d'America, Attenti a quei tre, Sissi con Cristiana Capotondi, Oceano. Torna spesso in TV Pino Donaggio a raccontare di sé con grande modestia, con l'umiltà dei grandi. Si è buttato più volte, lo abbiamo visto, nel mare grande, in una carriera di oltre 60 anni, ma ogni volta ha dimostrato di sapere perfettamente cosa fare. Collaborazione con la SIAE che ha di buon grado dato il suo patrocinio a questa voglia di celebrazione di Pino. La voce era del giornalista Paolo Zefferi, che spesso avete sentito in molti programmi della Tutti RAI. i frutti, Esatto, che Rai News riesce, 24. che riesce sempre a fare una sintesi di una carriera in 4 minuti e rotti. Io avrei finito, mi corre però ancora un altro obbligo. Abbiamo applaudito un artista grandissimo, internazionale come Pino Donaggio. Non possiamo in questa sede, soprattutto per l'affetto che portavamo personalmente verso Lina Wertmüller, non ricordarla. Ricordando che l'Italia, dopo gli Stati Uniti, è la nazione che ha più Oscar nella bacheca nazionale, non i francesi, gli italiani. Grazie ancora a tutti. Grazie. Grazie per l'ospitalità. Grande Pino! In realtà voi pensate che le sorprese siano finite qui, giustamente, perché finché c'è corrente c'è speranza. è vero? Sì. Posso rinvitare tipo un attimo il maestro Donaggio? Capito? Fa ginnastica oggi il maestro, cioè è andato in palestra, non è andato alla palazzina Liberty. Però secondo me se ti richiamiamo sul palco c'è un altro buon motivo. Vediamo che succede adesso. Al centro. In condivisione questa, è una da parte di tutti noi. Buona? Non ti dico come hanno bevuto lo champagne 2 giorni fa, poi lo racconto a fine serata. No, ringrazio la serata che non mi aspettavo così. Si sente? Sì. E ringrazio il pubblico perché prima, nel momento di commozione, ho avuto proprio quei vostri applausi, non guardandomi quando ero giovane perché detesto guardarmi, ma insomma capite anche perché. Grazie a voi perché veramente siete stati molto gentili, molto bravi. Grazie. Quando c'è il maestro Vizio si beve sempre. Allora, questi due carissimi amici che hanno partecipato a questo evento che si è svolto presso la Palazzina Liberty di Milano, proprio in omaggio a Pino Donaggio, e Isabella ha eseguito al pianoforte alcune dei brani che ha dedicato in questo splendido LP che faccio vedere, mi copro, si vede? Sì, che omaggio a Donaggio. C'è anche l'autografo che mi ha fatto Isabella, da buona cara amica qual è grande musicista e interprete, dove lei ha eseguito alcuni estratti di questo splendido album che è in vinile ma è uscito anche in CD a suo tempo,
prodotto da qui presente Andrea Natale della Bluebell Disc Music, che tra l'altro, spariamocela subito, ha prodotto anche questa colonna sonora 1990 horror di due grandi maestri dell'horror internazionale, Dario Argento e George A. Romero. Due occhi diabolici, tratto da Edgar Allan Poe, di cui parleremo poi approfonditamente. E quindi in questa occasione di tributo al maestro di tutti i film di Brian De Palma, buona parte, e poi soprattutto è diventato notoriamente noto in tutto il mondo per quella canzone straordinaria Che io che non vivo, che di cui Isabella poi ha eseguito una versione pianistica straordinaria accompagnata vocalmente dalla presentatrice e conduttrice dell'evento. Parliamo anche della famosa biografia che è uscita da poco, che è Come Sinfonia, un'altra delle canzoni più belle di Pino Donaggio, è proprio realizzata per l'appunto da Pino Donaggio e Anton Giulio Mancino. Allora, prefazione di Terence Hill. Ci tengo a dire, Isabella, cosa ha significato per te eseguire poi questi brani e questi medley e questi pezzi storicamente stranoti del maestro Pino Donaggio? Beh, innanzitutto grazie perché mi hai riempito di straordinari, quindi questa parola straordinario anche ovviamente soprattutto riferito alla natura, a ciò che ha scatenato e scaturito tutto questo che è Pino Donaggio, perché grazie a lui, grande fonte di ispirazione, grazie a lui ho recuperato, diciamo, dei temi del suo repertorio per ricrearne di nuovi. Quindi in realtà è un omaggio un po' particolare, non sono arrangiamenti fine a se stessi, ma sono proprio, come dire, nuovi brani che hanno preso spunto da questi meravigliosi temi nei quali proprio mi sono immersa, perché così si deve dire. È stato veramente un'immersione totale in tutta la sua musica. È stato tutto abbastanza naturale e la riuscita poi di questo album, insomma, grazie anche chiaramente a Andrea Natale che ha creduto molto in questo progetto, devo dire che mi ha dato grandi soddisfazioni. E allora andiamo a vedere i contributi di Isabella Turso, quindi la sua performance a sorpresa, non dico neanche di che cosa, poi magari lo sveleremo dopo, durante questa serata in onore di Pino Donaggio e dei suoi 80 anni.
raccontato. Cosa hai trovato rieseguendo e comunque dando una nuova veste musicale a questi temi, ovviamente questi leitmotiv più che noti? Cosa hai trovato musicalmente, magari hai scoperto, hai ritrovato, comunque hai sentito per la prima volta? Qualcosa che ovviamente ti ha dato anche poi il là, poi è il caso di dirlo, per dare poi quella tua esecuzione ex novo. Ma come ti dicevo prima, c'è un qualcosa di intoccabile, di effimero, di non so come dirti, una sorta di affinità, ecco, che mi lega alla sua musica, ma l'ho scoperto mentre ascoltavo tutto il suo repertorio, dalle canzoni alla musica da film. Chiaramente lui c'è in tutto questo in maniera, è pregna la sua musica di lui. Quindi quello che ho fatto è stato sì, reinterpretare i temi, dare nuova vita e allo stesso tempo inserire un po' di me. Quindi non so se ho risposto alla domanda, ma sostanzialmente è stato un processo così molto dinamico, anche perché ogni volta scoprivo delle cose nuove e ogni volta mi domandavo ma che tema è questo? No, perché poi alla fine non è che li confondessi, ma ormai mi ero totalmente immersa, come ti dicevo prima, e non riuscivo più nemmeno a distinguere un tema da un altro perché ritrovavo lui e basta, ritrovavo proprio Pino Donaggio in tutto questo e a me bastava questo elemento fondamentale per poi trovare strade nuove e collegare temi nuovi, perché c'è un dialogo tra quello che ha scritto lui e quello che ho scritto io. E è venuto fuori questa cosa un po' particolare, ecco, che insomma anche lui all'inizio mi diceva ma non sento i temi, ma i temi dove... Allora tranquillo Pino, ci sono, è una sorta di caccia al tema. Quindi diciamo che c'è, però vabbè, in alcuni casi sì è molto evidente, in altri un po' meno. Mi è piaciuto fare questo lavoro proprio perché penso che sia l'omaggio più bello che si possa fare a un autore. Non lo dico con presunzione, ma perché anche a me farebbe molto piacere in un futuro avere questo tipo di lavoro sulle mie musiche, perché alla fine diventa eterna, no? Ricreare qualcosa di nuovo da un materiale preesistente è qualcosa che ridona vita e come dire, si rinnova. Ecco.
passione. Senti, ma cosa ha significato per te, che non è la prima volta comunque, seguirlo dal vivo in quel contesto del compleanno di Pino, anche della presentazione del libro come sinfonia, del libro biografico? Con Franco Bixio, con tantissima gente del settore, insomma, questa è stata una cosa nuova, perché sì, ho suonato di fronte a Pino altre volte, l'ultima è stata a Bari al Premio Rota, è stato anche commovente, ti dico la verità, quello è stato un momento bellissimo, lui si è avvicinato al palco, perché era anche alto il palco, e lui era in prima fila, e si è proprio avvicinato per abbracciarmi, io covacciata che cercavo di non fare cose strane, col vestito che si impigliava allo sgabello, vabbè, le solite cose che succedono a me, ma comunque è stato un bellissimo momento, e quindi sì, ci sono state varie situazioni con Pino molto emozionanti, però quella dell'altra sera era particolare, se non altro per il pubblico, per l'atmosfera e per il fatto che fosse comunque il suo compleanno a tutti gli effetti, comunque un'occasione molto particolare. Brava! Stampa solo CD. Però cosa vuol dire oggi come oggi, con la situazione che ben conosciamo, tutto poi quello che è solamente lo streaming, sia visivo, soprattutto anche sonoro, mettere alle stampe un qualcosa del genere? Beh, allora, sicuramente, secondo me, come diciamo discografico in erba, sostanzialmente, che comunque ha avviato e ha riproposto questa attività con i loghi storici della Bluebell e della Beltis, quindi
portando avanti un'attività che comunque era maturata in altri tempi, in altre epoche, dove il mercato funzionava in altro modo. Preso convinto che il prodotto discografico, proprio propriamente detto l'item discografico, sia comunque sempre un po' il prodotto fisico, che di fatto è quello che caratterizza nel catalogo di un'etichetta quello che è proprio il cosiddetto corpus mechanicum, cioè di fatto il prodotto materiale. Chiaramente il file audio, e quindi l'ascolto liquido, lo streaming, logicamente sono degli strumenti comodi, diciamo, è lo smart working, fondamentalmente lo smart listening, che però non può rimpiazzare totalmente, perlomeno dal punto di vista di un'etichetta discografica, la produzione, magari più limitata e periodica, dell'oggetto fisico. Adesso poi che c'è anche un ritorno del vinile, che effettivamente oggi come oggi è un supporto da collezione, insomma, di fatto sono sempre edizioni limited edition, collector's edition, che però sta tornando a diventare oggetto di culto, di interesse anche per le giovani generazioni, perché anche gli adolescenti scoprono questa cosa misteriosa che sembra un oggetto assolutamente assurdo e sono curiosi di conoscerlo e di capire come la musica veniva riprodotta su un oggetto simile. Perché? Siamo qui, noi soli, come ogni sera, ma tu sei più triste ed io lo so. Forse tu vuoi dirmi che non sei felice, che io sto cambiando e tu mi vuoi lasciare. Vieni qui, ascoltami, io ti voglio bene, te ne prego, fermati ancora insieme a me. Mi piace citare la quarta di copertina del libro biografico come sinfonia di Pino Donaggio, anzi non gli metto le mani in faccia, vorrei dire, ed educatamente leggo la quarta di copertina perché è veramente una frase bellissima che rappresenta tutta la vita, ma non solo di Pino Donaggio, ma proprio di coloro che realizzano musica, che compongono. Il successo, per quel che vale, si può perdere da un giorno all'altro. Quando riascolto la mia musica mi sorprendo spesso, quasi non mi appartenesse. È proprio vero che la musica non la scrivi, ti viene regalata. Allora, acquistate la musica in fisico, se potete, e fatelo, perché comunque rimane in eterno. E ringrazio Isabella Turso, anzi di qua, è sempre un piacere averti nostra ospite. Ringrazio Andrea Natale che è qui sotto, perché non sbaglio. E alla prossima e auguri a Pino Donaggio. Auguri! Ciao! Ciao.